I am Maria Paula Curado. I'm leading with David Conway from University of Glasgow, the work package 8 from Headspace Study. This work package is about communication and in cancer, especially mainly for head and neck cancer, oral cavity. Today, we are having an interview with a researcher from Cancer Epidemiology Unit of the University of Turin, Italy. Professor Mario Popovic will be interviewed by the journalist Paola Ivaldi. The subject is about alcohol, beverage consumption, and head and neck cancer. Maja Popovic è ricercatrice presso l'Unità di Epidemiologia dei Tumori del Dipartimento di Scienze Mediche dell'Università degli Studi di Torino e fa parte del team Headspace. La dottoressa Popovic interviene sul tema consumo di alcolici e tumori della testa e del collo. Quali tipi di tumori della regione testa-collo sono associati al consumo di alcol? Per tumori della testa e del collo si intende un gruppo di tumori che hanno origine nelle cellule squamose che ricoprono le mucose delle regioni interne del distretto testa-collo, come quelle della cavità orale, del naso e della gola. La maggior parte di queste neoplasie è associata ad alcune abitudini di vita, come il fumo e l'abuso di alcol, oltre che ad alcune infezioni virali. È stato stimato che il consumo abituale di alcol è responsabile di circa 1/3 dei casi di tumore della testa e del collo in tutto il mondo. L'effetto del consumo abituale di alcol è più forte per i tumori della faringe, seguiti dai tumori del cavo orale, della laringe e dell'esofago. Gli studi epidemiologici hanno stabilito una chiara relazione dose-risposta tra il consumo di alcol e l'insorgenza di tumori testa-collo, con i rischi che aumentano notevolmente all'aumentare delle quantità di alcol consumate. Infatti il rischio relativo per i forti bevitori che bevono più di 50 grammi al giorno di alcol, che corrisponde a più di 5 bevande alcoliche al giorno, rispetto ai non bevitori era 5 volte più alto per il tumore del cavo orale e della faringe e circa 2 volte più alto per il tumore della laringe. È importante sottolineare l'effetto sinergico di uso abituale di alcol e fumo di sigarette. Almeno il 70% dei tumori della testa e del collo diagnosticati in Europa sono attribuibili alla combinazione di fumo di sigaretta e consumo di alcol. L'effetto che questi due fattori di rischio hanno singolarmente si moltiplicano quando alcol e tabacco sono consumati abitualmente insieme, con rischi molto elevati del tumore del cavo orale, della faringe, della laringe e dell'esofago in individui che nello stesso tempo sono sia forti bevitori sia forti fumatori. Tuttavia, anche in chi non ha mai fumato, il rischio di sviluppare un tumore testa-collo è circa il doppio per chi consuma più di 3 bevande al giorno rispetto a nessun consumo di alcol. E quali sono le tipologie di bevande alcoliche più pericolose per i tumori testa-collo? Essendo l'etanolo il principale cancerogeno coinvolto nell'associazione tra il consumo di alcol e i tumori testa-collo, tutti i tipi di bevande alcoliche, inclusi birra, vino e superalcolici, sono pericolosi e associati ai tumori testa-collo, indipendentemente dalla loro qualità e prezzo. L'IARC, l'Agenzia Internazionale per la Ricerca sul Cancro, ha stabilito che le bevande alcoliche più frequentemente consumate in una popolazione tendono ad essere associate al più alto rischio di tumori testa-collo. Ciò suggerisce che l'impatto dell'alcol sul rischio di tumori testa-collo è indotto dalla quantità di consumo di etanolo piuttosto che dalla concentrazione di etanolo in ciascuna bevanda. Inoltre è importante sottolineare che non esistono livelli sicuri e meno pericolosi di consumo di alcol e quindi il rischio di sviluppare questi tumori aumenta notevolmente quanto più si consuma l'alcol. Quanti anni di astinenza sono necessari per ridurre il rischio di tumori della testa-collo per le persone con abitudini quotidiane di consumo di alcol?
La riduzione del consumo di alcol e soprattutto l'astensione completa dalle bevande alcoliche sono importanti modalità di prevenzione dei tumori testa-collo, ma queste non sono associate a riduzioni immediate del rischio. Anche se potrebbero volerci più di 20 anni di astensione per tornare ai rischi di persone che non hanno mai bevuto, vi è una sostanziale riduzione del rischio anche a breve termine, con in media una riduzione del 2% annuo del rischio di sviluppare tumori della laringe e della faringe. Quindi l'astensione dal consumo di alcol e dal fumo di qualunque tipo di tabacco dovrebbe essere incoraggiata per ridurre l'incidenza di questi tumori. I'd like to thank you again, Professor Marja Popovic from the University of Turin in our Headspace Studies channel. If you are interested in the subject, like and subscribe to our channel. The link is below. Share it with your friends, and I hope to see you soon. Bye.